Salve, oggi vi faccio la recensione di questo Bosch EasyImpact 18 volts 40 Nm. Mi è appena arrivato, quindi vi do la mia impressione su quello che è l'articolo. Allora, l'oggetto arriva nella sua confezione originale, ok, che è questa, ok. All'apertura ci sono due nastri di protezione con garanzia qui laterali, più uno centrale, rimosso il quale è possibile aprirlo, ok, e si denota subito da come è confezionato che non è una cinesata economica. Vi è una scatolina all'interno, eccola qua, dove ci sono viti, punte da trapano e supporto per le punte da mettere per l'avvitatore. Questa è la scatolina, anche la valigetta ha un adesivo di garanzia che va inciso per poterla aprire, è molto robusta, è ben fatta ed è particolarmente sagomata e plasmata sul trapano, che fa denotare una certa cura di progettazione e di produzione dell'articolo. Questo è quello che si vede quando si apre. Allora, c'è già la batteria montata nella sua sagoma, vi è una punta per l'avvitamento in taglio e in stella, ce n'è credo una sola, esatto, il caricabatterie che viene alloggiato proprio in una guida obbligata, è sottilissimo. È particolare ed è sottilissimo perché viene messo direttamente sulla batteria. Il trapano ovviamente ha un certo peso, è ben rifinito, la parte grigia è gommata, la parte superiore è tutta in plastica, ma è una plastica parecchio robusta. Ci sono i tre cattini per funzione avvitatore, funzione trapano, funzione percussione. Ovviamente il tasto per la direzione da un senso all'altro, la doppia velocità e il pulsante. Io ho già avuto modo di provare, la luce proietta proprio nel punto dove si deve forare e non è una cosa così scontata. Ovviamente il mandrino è drittissimo. La batteria, a differenza di tanti altri modelli e di altre marche, basta premere, scivola con estrema semplicità. Ha un incastro pressoché perfetto, non bisogna fare forzature. L'unica pecca che potrei dire è nel fatto che la batteria, peraltro non è nemmeno pesante, non è possibile sapere in che stato è la batteria a livello energetico. Quello è una brutta pecca che io francamente avrei messo. Il caricatore, ho già avuto modo di provarlo un attimo, si inserisce in questo modo e poi lo si toglie senza premere, non occorre premerlo. L'alimentatore, quando viene inserito, qui lampeggia una luce. Terminata la carica, questa luce dovrebbe spegnersi, ma non c'è modo di capire a che punto è lo stato della batteria una volta che lo si utilizza, e questa è una pecca, perché si rischia a un certo punto del lavoro di fermarsi e poi aspettare di ricaricare la batteria. Comunque oggetto fatto veramente bene, anche a livello di linea, di design, molto minimalista, liscio, non ha tutte quelle cose imbullonate, è un oggettino fatto veramente bene e è anche abbastanza leggero, ha il suo peso, ma rispetto ad altri modelli a percussione è più leggero, anche perché c'ha questa parte qua che è tutta in plastica. Quelli col mandrino di metallo tendono a sbilanciare tantissimo in avanti l'avvitatore e sono anche più pesi. Non vedo alcune scosse elettriche all'interno, è molto pronto. Io ho provato anche la frizione, vi posso garantire che è veramente potente.
quindi al prezzo a cui viene venduto in questo periodo di Black Friday direi che è un oggetto assolutamente da tenere in considerazione. Spero di essere stato utile e vi rimando al prossimo prodotto che recensirò. Bye bye e buon lavoro!
Test Universal Impact 18 Volt Schlagbohrschrauber, Bohren in Betondecke. Leider nicht die komplette Länge geschafft. Fortsetzung der Bohrer mit einem richtigen Bohrhammer. Das war erfolgreich. Testbohrung in der Wand. Das hat funktioniert.
Bueno, como todas las herramientas Bosch, no deja indiferente maletín, 2 baterías, cargador. Y una cosa que sí que me ha sorprendido, bueno, evidentemente control de torque, a ver que enfoque bien, control de torque, percutor en taladro, etcétera, etcétera, pero lo que más me ha gustado, y no lo pone en las instrucciones ni en las reseñas que he visto, es que tanto con la velocidad 1 como con la velocidad 2, el mando es electrónico. Como se puede apreciar, yo voy apretando y en el 2, puesto selección 2, en el rango de velocidad 2 también es electrónico, lo cual va muy bien porque permite, un momento, permite ajustar bien el punto de un tornillo, la cabeza, con un giro súper suave. Como he dicho, control de torque, percutor, taladro, bueno, una maravilla. Y el LED, que yo pensaba que no sirve para nada, y me ha sorprendido también porque ilumina perfectamente la punta donde estás trabajando. O sea, la única sorpresa, el mando electrónico. El resto, Bosch. Todas mis herramientas son Bosch, todas mis herramientas son geniales. Dunque, ho fatto questi 2 buchi impostandolo come col percussore, prima trapano, poi percussore, diciamo li ho fatti bene, rispetto al trapano con filo forse ho dovuto insistere un pochino di più, sono 2 fori da 5 normalissimi. E ora userò l'avvitatore per attaccare la staffa di un aspirapolvere, il mandrino gira perfettamente dritto, utilizzando quell'inserto che permette di sganciare i pezzi inserti rapidamente, quello loccia un po', quindi se nelle recensioni leggete che quella che uno dice che loccia il mandrino, non è il mandrino, dipende dal supporto per gli inserti, collegando direttamente un inserto. In realtà anche appunto questo era il supporto che vi dicevo. No, va bene anche con questo. Como veis, se puede utilizar con percusión y taladrar perfectamente mampostería, ¿no? Esto se trata de una pared de ladrillo con mortero delante y sin ningún problema lo atraviesáis. Sí, lo atraviesa perfectamente, ¿no? Aquí lo hace yo tan rápido porque has pillado un ladrillo. Perfecta para este tipo de trabajo.